L'amore. L'amore chi è? E' un signore. Travastù di gentilezza e poesia, vasa, abbracci e gelosia, quante aspetti può pigliare. Si presenta come uno serio, onesto, consistente e ti inganna tanta gente, quante gente può carire. Chiudo l'occhio e ti abbandona dentro i bracci e questo signore è la Diana Maccora, tutto quello che si fa. Tu lo singa e tu ci credi. Ti fai chiamare o perdona e perdona tutte le cose, pure le spine che sti rosa, se sti spine rosa sono delle belle, e come fai? Oramai non si chiud niente. Chi comanda questo signore che trasendere in tuo cuore travastù di poesia, ti ha addormuto, ti ha cantato, si ha pigliato tutto quello che ha voluto, tutto quello che ha legato, pace, suon e gioventù. Spisse, capite che vuote, tu ti ridi che è sincera, chi sta amore travastuto con il vestito di un poeta. Tutto insieme, sei spugliata, sto poeta di gentilezza, sei scordata la poesia, ti ha rimasta un'amarezza, un'funnallana in tuo cuore, che vuoi fare? Chi sta amore?